Dobbiamo fare un passo indietro perché, se vi ricordate, l'anno scorso il festival ha voluto ricordare i 50 anni dello Zecchino d'Oro. Credo, per chi di voi era in piazza quella sera, è stata una serata indimenticabile, non solo con i bambini del piccolo coro Melograno, che sono l'Antoniano di Bologna a Firenze, ma per aver riportato tutti quei 40 bambini che in 50 edizioni dalla Toscana sono andati a cantare allo Zecchino d'Oro, portarli tutti qui sul palco. Oltre poi a Cino Tortorella, la direttrice attuale del piccolo coro dell'Antoniano, Sabrina Simoni, la sorella di Maria Levente. In quell'edizione, in quella serata, io dissi: sarebbe ora che la Toscana, assente dal 2000 allo Zecchino d'Oro, ritornasse allo Zecchino d'Oro. C'è ritornata, era una previsione molto azzeccata la mia, e c'è tornata con Matteo Guazzini di Staggia Senese in provincia di Poggi Bonzi, che oggi è qui con noi e che ha cantato Amici per la pelle insieme al collega, chiamiamolo così, anche se hanno tutti e due 6 anni, Matteo Lucchesi, che appunto hanno interpretato Amici per la pelle. Dovremmo avere il video dell'Amici per la pelle, mentre intanto invito Matteo a salire sul palco e l'accogliamo con un piccolo applauso. Vuoi mettere un pezzetto di pizza ben salato? Ma guardati i cartoni, shh, ci sono dei bambini. Sta cantando dal vivo, eh? Mi aspetta una montagna intera da scalare. Sei peggio di un bambino. E questo è il nostro Toscano al 50° Zecchino d'Oro, non solo, ma Zecchino d'Argento, cioè miglior canzone italiana, e non solo, ha battuto tutti i record d'ascolto quando si è esibito Matteo Guazzini. Allora, come avete visto, la canzone è cantata in coppia, non è stato possibile portare anche Lucchesi qui sul palco, e Matteo comunque ci ha fatto ascoltare un po' della sua canzone e ci regala però una sua interpretazione particolare di un'altra canzone dello Zecchino, vero? Cosa ci canti? È solo un gioco. È solo un gioco, e poi la premiazione si prepari il sindaco, perché anche Villa Basilica ha portato bene alla Toscana allo Zecchino d'Oro. Prego. Sa che è solo un gioco, chi non sa che è solo un gioco, finalmente ha cominciato il campionato, ma la peste del girone dei pulcini e quel babbo sugli spalti scalmanato che si crede in Serie A con i bambini. Al mio mister dal suo solito consiglio, quello sì che è forte, non perché è mio figlio. E poi l'arbitro per lui non può sbagliare, manco fossi il bomber della nazionale. Dai, papà, non ti agitare, se mi fanno lo sgambetto, dimmi tu non puoi dire che sia proprio un angioletto. Non fare il lavativo se mi parano un rigore, c'è che il lato positivo, penso al babbo del portiere. Papà, non ha importanza se non ti ricordo, zico, ma se perdi la pazienza sei tu quello in fuori gioco. Se questo è il grande sogno che tu avevi da bambino, più vicino è soltanto quello di... Chi non sa che è solo un gioco, chi non sa che è solo un gioco, quando mamma poi ci chiede il risultato, dille solo che mi sono divertito.
Non spieghiamole se ho perso e nemmeno se ho segnato. Il suo abbraccio tanto è sempre garantito. Dai, papà, non ti agitare se mi fanno lo scambetto, che nemmeno l'amo viola può marcarmi così stretto. Ci pensi e mi rispondi che da oggi starei buono, poi ti giri e te la prendi pure con il quarto uomo. Papà, non ti sognare, la mia faccia in figurina, ho deciso di imparare anche a starmene in panchina. Non puoi farci niente, il mio intrepido parente, che precipita e volissime volmente grida. Tira, passa, buttalo giù, occhio al 10, curlo tuo, dribbla, corri, state più su. Ehi papà, è solo un gioco, dai la palla, tienila tu, cambia gioco, non fallo più, salta in piedi, rimini giù. Dai papà, non ti agitare, tu lo sai che è solo un gioco, chi non sa che è solo un gioco, tira, passa, buttalo giù. Occhio al 10, corlo tu, zibla, corri, state più su. Ehi papà, è solo un gioco, dai la palla, tienila tu, cambia gioco, non fallo più, salta in piedi, rimini giù. Ma sei proprio brontolone, guarda che combinazione, stai andando nel pallone, ma il pallone è solo un gioco. Un vero e proprio scioglilingua questa canzone, bravo Matteo. E invitiamo anche i genitori di Matteo. C'è anche la sorella stasera? No, la sorella è col fidanzato, mi fa l'idea, vero? Allora, anche i genitori di Matteo a salire sul palco, ci sono anche i nonni e il sindaco. Allora, sindaco, prego. Buonasera signora. Il marito dov'è? Eccolo. Allora, mettetevi accanto. Il sindaco prende la targa in mano per la consegna. Salve Guazzini. Allora, guarda Matteo, mettiti accanto al sindaco e accanto a Giulia Mannati, eh? E guarda davanti dove ci sono i fotografi che ti fanno la foto ufficiale. Grazie tante, grazie di essere venuti stasera.